Dicono che al tempo del fascismo erano maschilisti e in parte poteva essere considerato anche vero, ma solo in piccola parte. Non dimentichiamo una cosa, che il fascismo ha dato alla donna una dignità che mai aveva avuto. Gli ha dato la possibilità di studiare, di imparare, soprattutto di avere un ruolo attivo nella società. Nelle federazioni fasciste erano piene di donne che si occupavano sì della maternità, infanzia, ma che si occupavano anche delle leggi sociali, dei lavori pubblici, dell'organizzazione in toto della società. Questa era la donna nel tempo del fascismo e non è vero che avesse meno dignità di quello che oggi la donna deve lavorare, non può lavorare, deve lavorare, perché la famiglia con uno stipendio solo non ce la fa, devono lavorare entrambi. Il risultato è che non nascono più bambini, perché non dimentichiamo che il ruolo della donna nel fascismo era anche di preparare le future generazioni. E per preparare le future generazioni, mi dite come le preparate se non nascono bambini? Per cui veniva naturalmente incentivato il ruolo della donna come madre e come preparatrice delle future generazioni, oltre che come educatrici. La maggior parte delle donne erano anche educatrici, perché il fascismo aveva formato la generazione, perché non dimentichiamo che è durato 20 anni, la generazione che aveva preso come suo dovere preparare le future generazioni, ossia educare quei figli che aveva messo al mondo, insegnare loro il rispetto della religione, il rispetto delle leggi, il rispetto della società, della civiltà che si era formata in toto, oltre che naturalmente, che c'era sempre stato, il rispetto della famiglia. La famiglia era molto importante al tempo del fascismo. Il ruolo della madre era importantissimo, perché praticamente, come del resto è sempre stato nel corso dei secoli, è la donna che regge la famiglia. L'uomo va a lavorare. Nelle case contadine, quando festeggiavano i matrimoni, erano in genere a base di pollame che veniva allevato per l'occasione. E allora, nella grande tavolata della festa del matrimonio, arrivavano 2 grossi vassoi, uno con tutte le zampe, l'altro con tutte le teste, e veniva offerto quello con le teste alla gentile signora, quello con le zampe al signore, diciamo. Questo per indicare che l'uomo doveva lavorare per dare benessere alla famiglia. La donna doveva avere la testa per reggerla quella famiglia. E il fascismo questo l'aveva capito fin dall'inizio, ecco perché dava alla donna in più importanza e anche, diciamolo pure, più potere, perché era quella che reggeva la famiglia e con la famiglia la società. Questa era la donna al tempo del fascismo, alla quale non era precluso niente, perché c'erano quei collegi fascisti, dove le bambine che nelle scuole elementari mostravano di avere interesse allo studio e
venivano portate a fare le scuole medie, dopo le elementari venivano e proseguire in genere per diventare a loro volta maestre. Era potenziato la scuola, la scuola magistrale, perché c'era purtroppo nell'Italia di prima molto diffuso l'analfabetismo. Tanta gente firmava con la croce. Il ruolo del fascismo è stato di potenziare l'istituto magistrale, sfornare centinaia di maestre da mandare anche nei paesini più sperduti. C'erano anche le famose scuole rurali, ossia una maestra in una cascina che faceva tutte e 5 le classi delle elementari, con magari 2 o 3 bambini per classe. Erano i figli di quelli dei contadini di quella famiglia, che erano troppo lontani dalla scuola, non li mandavano a scuola perché erano troppo difficili portarceli, e avevano invece la scuola in cascina. Una sola maestra della scuola rurale faceva il programma di tutte e 5 le classi delle elementari, con 1, 2, 3, 4, 5 al massimo bambini che erano fratelli, cugini, erano i figli delle famiglie che abitavano lì. A questo punto il ruolo della donna sotto il fascismo diventava importantissimo, perché non c'è come spingere chi educa la nuova generazione per creare una società di un certo tipo. Era di un paese della Val Camonica. È successo che in una famiglia fascista il padre, non so se aveva anche un ruolo in comune o qualcosa del genere, una notte Santina si era salvata perché una sua zia anziana non stava bene e aveva chiesto che una delle nipoti, ed era Santina, andasse a dormire da lei quella notte, perché non si sentiva bene e viveva sola. Per cui Santina in casa non c'era sua sorella minore, ampiamente minorenne. Arriva questo gruppo di partigiani, assale la loro casa, lega lo riempie di botte e lega il padre e stupra la figlia minorenne, che aveva 15 anni o qualcosa del genere, quando Santina ne aveva 18. È successo una cosa indubbiamente. Succede che al ritorno, quando non solo, ma se ne vanno lasciando un pezzo di formaggio sul tavolo al vecchio padre legato alla sedia, come scherno, perché secondo loro era il pagamento di quel che avevano fatto alla figlia. Cose assurde, cose che solo nella mentalità dei valigiani potevano trovare un significato.